Sento, sinistra, 3 lunga, apre Minestra, 2, apre Per destra, 6 Per non farla da destra, 6 E ritardo a destra, 4, corta Per sinistra, 4, corta In destra, 4 Per sinistra, 4, 70 Ritardo a sinistra, 5, lunghissima, 50 Destra, 4, larga E non farla a destra, 6, diventa 5 Per sinistra, 6, 50 Anticipa a sinistra, 3, più corta Per destra, 4, corta 70, sacrifica Destra, 4, salta In ritardo a sinistra, 3 30 vista A vista Sinistra, 6, 30 Destra, 4, per sinistra 4, diventa 3, corta Sta in stretto Dai, dentro andiamo, apri Vai, 50 Sinistra, 4, 20 Destra, 4, lascia E destra, 3, apri molto Cento a vista A vista Alle gombe Ritarda Sinistra, 4, corta 50 Sinistra, 6 In destra, 5, due tempi Per sinistra, 5, 50 Destra, 3 Per sinistra, 6, 30 Attenzione, ritardo a sinistra, 3, meno Per destra, 5 Lunga, 50 Chican Ne facciamo bene Sinistra, 5 Per destra, 6 E attenzione, Chican Entra a sinistra Destra, 5, 50 Inversione a sinistra 30 Destra, 5, bravo 50 Sinistra, 4, lunga Per destra, 4, meno Due tempi, il secondo chiude 50 Sinistra, 2 30 Destra, 6 Per sinistra, 5, corta 70 Meglio di 2 Sinistra, 6 In destra, 2 Per sinistra, 4 50 A vista A vista Sinistra, 4, diventa 3 Per destra, 3, più 100 Destra, 3, lunga C, 30 Sinistra, 2, più Più, corta In destra, 3, corta 50 Sinistra, 3, meno Lunga Poi vai, 30 Ritarda molto Sinistra, 5, meno Lunga, 30 Destra, 3, corta 30 Destra, 4 In sinistra, 2 Gira Per destra, 2 Diventa meno Pertieni tutto Sinistra, 3, 30 Tornante destro Chiude Sì, dopo il paletto Stop Non abbiamo fatto 54 E 9 Si è battuto Sì? Sì Campanà? Sì Non ho voluto rischiare Di 4 decimi 54 Sì Sì